Buon anno a tutti, stiamo qui a Santa Messa della Chiesa di Cristiano di Martino Franco. C'è la Buona, Padre, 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 Buona ascolta a tutti. I tuosa, l'ang home, l'alba, me ha vinto. I tuosa, l'ang home, l'alba, me ha vinto. E con il tuo Spirito. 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 E con il tuo Spirito.